Bella raga, ciao a tutti dal comandante veneziano. Prima di cominciare, se volete potete cliccare sul link, c'è un'impressione sul video, ma il link è anche sotto in descrizione, dove c'è Insta Gaming, che praticamente sapete potete comprare i giochini a dei prezzi molto molto convenienti. Vabbè. Allora raga, siamo con il Venezia, siamo in carriera. È vero che con tutte le licenze che ha FIFA ci siamo andati a infognare con il nostro Venezia, che purtroppo sappiamo che la Serie B non ha la licenza, però ragazzi l'occasione è veramente ghiotta, finalmente con FIFA tornare col Venezia è veramente incredibile. E poi non staremo sempre qua, però almeno riportarlo in Serie A, riportarlo ai vertici non sarebbe una cosa negativa. Insomma, aspetto anche le vostre novità, io sono proprio con questa carriera, poi ripeto, sta a voi decidere se volete il Venezia, anche se purtroppo non ha le maglie ufficiali, o se invece devo farne un'altra con squadre diciamo ufficiali. Anche comunque che ricordiamoci che c'è PES, dove là posso usare il Venezia con la grafica delle magliette ufficiali, i kit e i loghi. Vabbè, allora adesso siamo iscritti al torneo amichevole contro il Bolton, Zwolle e Venlo, praticamente sarà impossibile vincere, però ci proveremo. E niente, la squadra è quello che è, proverò a fare qualche acquisto. Voi se avete consigli comunque ben venga. Io intanto pensavo di provare il Cutro per l'attacco, no, anche se la vedo un po' duretta, però proviamo, magari vuole venire. Ok. Quindi non posso fare subito la trattativa, ok. Poi potremo provare, andiamo sto prendendo qualche giocatore così, poi ripeto, aspetterò anche i vostri consigli per la B. Qualche giocatore della... Proviamo il Cici. Il Cici. C'è già uno che si chiama così, non può non giocare da noi, dai. Ok. Seguiamolo. So, poi altri giocatori sono più difficili, vediamo, aspetta un attimo. Vediamo. Rolando Mandrago, sto parlando un po' di giocatori che mi vengono in mente così, proprio pro impre, la vedo dura. Sì, questo infatti la vedo molto dura. Poi non so, Barella, magari sono giovani. No, scusate ragazzi, un po' di vaneggi. Ok. Bene. No, sì, questo lo teniamo però. Come un difensore. Aspetta, vediamo in porta. Vediamo Plizzarri. Che è appena andato, non so. Il Plizza, voglio giovani, voglio giovani. Adesso un cazzo. Guarda che avevamo Audero, però a sto punto mettiamolo preferiti. Sto essendo così un po' di nomi, tanto per fare un po' di mercato con voi. Ripeto, dopo aspetto i vostri consigli, mi raccomando, in tutti i ruoli, Tutti i ruoli vanno bene. Difensori... Sì, avevano un po' tra... Vediamo quanto... Se è fattibile, se Caldara penso sia impossibile. Ok. Voglio della Juve. No, no. Voglio della Juve purtroppo. Vabbè. Io direi di fare la prima partita, perché facciamo un amichevole anche. Eccoci all'inizio della Coppa Internazionale Europea con questa gara della prima fase a gironi del torneo Ragazzi, ci siamo. Nel corso degli anni queste competizioni hanno assunto un ruolo e un'importanza sempre maggiore. Ora sono spettacolari e riescono a coinvolgere al massimo i tifosi. L'arbitro del match è il signor Luc Bacche. Aspetta un attimo, pensiamo all'audio. No, dicevo, faccio solo questa partita perché voglio capire se volete o meno una stagione, cioè una carriera iniziata dal Venezia, che ripeto non ha magari il kit ufficiale, so che qualcuno può volere subito l'arroganza del kit ufficiale, però secondo me abbiamo l'occasione di giocare con il Venezia, che è la mia squadra, della mia città,
È una bella occasione secondo me, vediamo, sarà durissima questo match della fase a gironi, primo per queste due squadre. Poi FIFA insomma è talmente bello come gameplay e comunque la grafica, devo dire che stanno hanno fatto numeri. Falzerano, vai Falze. Mamma mia, siamo a campione, siamo a campione per il momento perché è già bello tosto. Calcio rapido, ben organizzato. Occhio. Vai, bravissimo. Qui il difensore che Garofalino per Marsura. Vai Mars. Dai Bentivoglio. Marsura. Vai Zigone. Bomber Zigone. Ci arriva Cutrone gol, però la vedo dura. Recupera palla. Speriamo, speriamo. C'è spazio per andare. Occhio ragazzi. Ha spazio per andare. Ottimo. Allontanano il pericolo. Cioè siamo con una squadra superiore di brutto, Però stiamo alla Amsterdam Arena, questa è una bella soddisfazione giocare amichevoli così importanti, così ci stiamo anche per il campionato. Le competizioni erano molto importanti per preparare al meglio la stagione agonistica e qui abbiamo se esiste qualche patch per i loghi della Serie B e le kit, comunque mandatemi un link. Ci sono metri a disposizione. È che so, madonna, è che so che FIFA è un po' più difficile rispetto a PES da questo punto di vista, è l'unica pecca diciamo. Occhio, dai Falzerano che è uno dei giocatori migliori. Punta l'area. Dai ragazzuoli, portiamo sto Venezia. Ecco il tiro. Mamma mia, grande Audero. Ma la palla è ancora in gioco. Non ci credo. Del difensore, si ripartirà col corner. Ma dov'è no, dai, ma non è corner, dai. Comincia già il cupolotto, signori. Palla che finisce di poco, fuori di poco. Sopra la traversa. Guarda che bello, no, però mi non ci sta. È stato un po' troppo la mira. Pressing sul portatore di palla. Vai Bruscagin. Falzerano. Tocco sulla fascia. Il nostro idolo Vai Zigoni, Bomber Zigoni, Bomber Zigoni. Cerca che però fa il cross. Mette giù il pallone, occhio al pressing. La difesa alla meglio e allontana il pallone. No, la tenuta in campo. Comunque ragazzi, gameplay spettacolo, Buono l'appoggio. Bravissimo Domizzi. Giocatore di esperienza, Fiori, giocato in Serie A, Udinese, Napoli. Attenzione! Fuori. Ha provato a piazzarla, buona l'idea, meno l'esecuzione. Non era facile inquadrare la porta da lì. Che è terminata lontana dai pali senza creare problemi al portiere. Chiaramente siamo tutto a cannone, Ultra, DirectX 12. Anzi DirectX 90, scusate. Che cazzo dico, 12. Bentivoglio. Palla che torna nuovamente in possesso agli avversari. Bravissimo Brusca. No, non stiamo giocando male. Stulak. Marsura, ci manca la nostra piantina della Fiori. Che ferma il gioco. Cutrone preso comunque l'altro anno, col Venezia. Andelkovic. Domizzi. Cambia tutto per il Brusca. Il Brusca vede molto bene Falzerano. E Falza se ne va. Può cercare il cross. Buono l'anticipo. Ha avuto forse troppa fretta ed è finito in fuorigioco. Ma dai, ma che la vergogna, Però stiamo giocando bene. C'è la regola del vantaggio e dunque si va per questo fallo l'arbitro ferma il gioco. Oh, l'arbitro comincia a rompere i maroni. Buono. Bentivoglio. La nostra carriera bene, comincia in Serie B, così cominciamo con una squadra scarsa e la riportiamo ai vertici. Si avvicina all'area. Attenzione! C'è il gol di Zigone! Vedremo come cambierà il match. Da vedere se proveranno a spingere per farne un altro o se magari mamma mia Zigo e contropiede per sfruttare eventuali spazi. Tutto perfetto. E Zigoni l'ha messo. E il tiro, nulla da fare per il portiere. Un gran gol, iniziato da uno splendido assist. È solo l'amichevole, al prossimo tempo chiaramente mettiamo un po' di giocatori per provare anche altre soluzioni di gioco. Il suo movimento. Scattata molto bene qui la trappola del fuorigioco. Questa è un'ottima organizzazione di gioco. Garofalo.
Vai, comunque ragazzi ho bisogno dei vostri consigli per il mercato, perché premia la corsa sulla fascia. Non è facile in Zigoni, non è bomber Zigoni. Prova il rasoterra. Mamma importante mia. del difensore che la mette in angolo. Qui intanto rivediamo il gol del vantaggio, davvero l'incornata. Bentivoglio! Buona la parata impresa da parte del portiere. No, cazzo, non mi può morire così. No, cazzo, no, già un infortunio, però inamichevole, porca troia. Van Polen. Ci sono metri a disposizione. Bravissimo Stulak, recupera pallone ma lo riperde, porca troia. Cazzo, Bentivoglio è mezzo andato. Secondo te c'è un po' di cambi. Mamma mia. Era una bella occasione questa per il pareggio. Che peccato Piero, un'occasione d'oro. Bentivoglio non sta bene purtroppo, signori Bruscagin. Occhio, cerca l'area di rigore. Bentivoglio devo toglierlo, che cazzo. Aspettiamo la fine del primo tempo e lo leviamo. Che sfiga però. Signori, Bentivoglio. Falzerano ha provato un numero che non è riuscito. Si riprenderà con un palo laterale. Purtroppo non è riuscito. Grande, vai Garofalino. Marsura. Buono per il false. E c'è il tiro. Dai. Era durissima questa. Interrompe bene grande il false, madonna, il false è la stella della squadra. Punta l'area. Zigoni. Poi c'è il bomber, un po' lento però fastidioso. C'è lo svolle però che chiaramente non ci sta a perdere col Venezia. È punizione, posizione invitante. Becker. Roba nostra, vai signori. Finisce il primo tempo, scusate. Ok, amichevoli, sostituzione. Allora, Bentivoglio è andato qua, c'è un trequartista assolutamente, noi non ce l'abbiamo. E mettiamo Succiu, Gecko e modulo. Ok, proviamo così. Non so, spero di avere più di 3 cambi, spero. Vai. Inizia ora la seconda frazione di gioco in questa partita della prima fase a gironi. Poi chiaro che non c'è campionato. Le due squadre tornano ad affrontarsi. Cioè faccio sempre la sintesi, chiaramente. Guadagna metri. Ragazzi, occhio. Inizia un po' difficile, vai. Subito lo spondone. Marsura. Gecko. Hanno spezzato bene la trama qui. Bravo Marsurino mio. Intervento efficace del difensore che intercetta il lancio e recupera palla. Sembra in palla sto Venezia, Domizzi, grande intervento del Domi, però poi la perdiamo malissimo anche. Di passaggio ha riconquistato palla. Palla schizza via dopo il contrasto. Potrebbe crossare. Portiere. Mamma mia, bravo Odero. Deve sfruttare questa grande Odero, Odero è un bel portiere, sarà corner. Non a caso della Juve. Possono dunque ripartire. Ottimo, vai Succiu. Perdono il possesso del pallone. Beh, qualche centrocampista bisogna prenderlo a tutti i costi, Quindi sapete, è un ruolo dove mi serve, soprattutto un trequartista, cioè se Ciciretti non mi farebbe schifo. Pallone a spazio, grande Odero. Palla ribattuta ma non è finita. Cazzo la salva miracolosamente. E Garofalo se ne va splendidamente, splendido. Beh, Marsura bravissimo. Secondo quanto riportato sui giornali, il giocatore sarebbe corteggiato da diverse squadre.
La società occhio, bravissimi ancora, come stiamo giocando bene. Quanto potrebbe incassare da una sua buono. cessione, ammesso che decida di farlo partire. È un cambio importante questo per dare energie fisiche e psicologiche alla squadra che è sotto. Ma graficamente però, cazzo. Succiu. Alla messa dentro. Ricordiamo che siamo su PC. Attento qui il difensore che allontana. Bravissimo. La recuperata, azione interrotta. Occhio. Guadagna metri verso merda, non prendiamolo. Roba nostra. Ha spazzato via e concesso il fallo laterale. 63esimo. Devono assolutamente riorganizzarsi, hanno bisogno di energie anche psicologiche in questo match. Merda, questo è bruttino. No, non puoi dare il rigore così. E arriva il calcio di rigore. Dai. Beh, ma qui secondo me oltre al rigore ci stava sicuramente anche il cartellino, che ne pensi? Non c'è dubbio, ha commesso un fallo molto duro. Forse concedere soltanto il rigore non era abbastanza. Grandissimo. Grande Audero, coglione lui, ma grande Audero. Si sta sull'1-0 e gol. Geico. Occhio, cerca l'area di rigore. Punta alla porta. Bravo. Vai signori. La mette in mezzo. Deve liberarsi subito del pallone. Buono l'intervento del difensore. Vai Garofalo che su Football Manager hai fatto i numeri. Bello, guarda come se la tira su. Giusto, concesso il vantaggio. Buono l'anticipo del difensore. Ma dov'è il fallo? Vediamo se l'arbitro prende provvedimenti. Sostituzione fondamentale per provare a cambiare i binari di questa gara. Bellissimo. Esce Stulak, entra Vittorio Fabris. Guarda Stulak. Ma sono belle anche i kit così, cazzo. Grande Geico. È bello veloce. Sto Venezia posto più in campionato, ragazzi. Sembra può venire fuori una gran stagione. Palla che termina in out, dopo l'ultimo tocco si ripartirà col fallo laterale. Quanti cambio? Il tecnico cambia qualcosa nel tentativo di arrivare quantomeno al pareggio. Marsura, altro numero degno. Ecco. Cross però è una merda, vabbè. Dai. Van Polen. Esce bene qua lo Zvolle. A metri davanti a sé, attenzione. Dai Modro, fatti perdonare il rigore. No, ancora. Modro non è stato bellissimo in campo. L'uscita del portiere. Marsura, bellissimo per Fabris. Fabris. Per Succiu. Thomas. Vai Geico. Tiro il missile. Gol solo sfiorato da parte dell'attaccante, lanciato da solo. Bruscagin del Grosso. Tanto da fare esperimenti, però del Grosso adesso. Il tentativo di difendere la situazione di vantaggio. Sarebbe bello cazzo vincere la prima partita dell'amichevole internazionale, anzi Coppa internazionale, ragazzi, rispetto. Si avvicina all'area. Buona la chiusura. No, che cagata che ho fatto, Fabris la sbaglia. Attenzione perché c'è una nuova possibilità. Bravo. Molto bene. E Marsura se ne va. Chiusura. Ha giocato bene anche lui, ha giocato bene tutti oggi. 8 minuti da giocare. Geico. Per Succiu, dai. Punta l'area. No, potevo crossarla. Chiusura difensiva, situazione che era complicata. Thomas. 5 minuti alla fine, avanti di un gol. Avanti di un cacchio. Merda. No adesso, no adesso. Portiere bravo, Audero. Che mi ha parato anche un rigore.
C'era pressing, ha sbagliato il controllo. Marsura ancora splendido. La squadra c'è comunque, secondo me possiamo far bene. Ottimi i suoi passaggi oggi. Guadagna metri verso l'area. No, no. Prova la botta. Proprio all'90°, incredibile. Meno male, mi sembrava fuori gioco. Il giocatore non deve essersi accorto del fischio e ha proseguito l'azione. Sì, io sto un po' andando così con i consigli suoi perché tanto anche il modulo sicuramente non me lo cambia lui. Però almeno facciamo ruotare un po' la gente che all'inizio di stagione i minuti di recupero. la forma non è il massimo, così evitiamo infortuni che già Bentivoglio. Marsura. No, ancora che cagata. Molto pericoloso. Devo riprendere molto la mano, Falzerano è calato nella ripresa, abbiamo giocato poco a sinistra. Zampano. Finisce qua ragazzi, 1-0, grande vittoria. Ma i tifosi del Venezia che godono. Il possesso palla non sia stato eccezionale, ma certe volte conta poco. È quello che piace anche. Grandi. Molto bene. Ottima vittoria, ottima vittoria. Mercoledì 5 luglio. Allora, ufficio. Fisioterapista, aia. No, aspetta. Eh, 5 giorni, vabbè, contusione al gomito, niente di preoccupante. Buono raga, allora Fioi, un saluto al comandante veneziano, ricordo sempre il link è tutto. E cosa volevo dire? Cazzo. Consigli sul mercato e se volete la stagione col Venezia, che posso capire che magari non tutti sono veneziani, se volete avere un altro tipo di squadra, io però secondo me ha del potenziale questa stagione, perché ci divertiamo a sbrigare con una squadra non forte che però può puntare a fare bene, a mio modestissimo parere. Raga, un saluto al comandante veneziano, ciao!